Sono trascorsi 4 anni dal 24 agosto del 2016, giorno in cui una tremenda scossa di terremoto mise in ginocchio il centro Italia e in particolare la zona della Valle del Tronto, i Monti Sibillini, i Monti della Laga e i Monti dell'Alto Aterno. In totale circa 140 comuni, per la maggioranza marchigiani. Qual è la situazione attuale? Lo abbiamo chiesto al direttore della CNA Macerata, Luciano Ramadori. Dopo oltre 4 anni dal sisma è arrivato il tempo di dare un'accelerazione alla ricostruzione, non solo quella strutturale ma anche quella economica. Ora, grazie agli interventi del commissario straordinario Legnini, c'è stata semplificazione e sono partiti i cantieri. Quello che manca però è una chiara visione programmatica di che cosa andiamo a ricostruire economicamente nel nostro cratere, che è un cratere che riguarda molti comuni, molti di questi sono proprio nelle parti più appenniniche, quindi con un'economia di sussistenza, un'economia che anche la pandemia sta scardinando. Questione complessa quella della ricostruzione, in cui è stata criticata fortemente la scelta del commissario governativo, limitando lo spazio delle autorità locali. Questo pare che sia stata la causa di un rallentamento dovuto alle difficoltà burocratiche insorte. Però è anche vero che con Giovanni Legnini, ultimo dei 4 commissari che si sono avvicendati sulla poltrona, le cose si sono molto velocizzate. Rispetto alla ricostruzione nell'area del cratere dei sismi 2016 possiamo dire che finalmente si ha come l'impressione che la macchina si sia messa sul binario giusto. Questo lo dobbiamo principalmente alle ordinanze che sono state approvate lo scorso anno dal nuovo commissario Giovanni Legnini, ne sono state approvate oltre 20 e hanno facilitato, soprattutto dal punto di vista burocratico, la situazione. La più importante è l'ordinanza 100 che ha ridotto di molto i tempi di accettazione delle domande e di concessione dei contributi, facendoli passare dai 14 mesi precedenti a circa 3-4 mesi. Il risultato di questa azione della struttura commissariale è evidente sulla base dei numeri che possiamo fornire sulla ricostruzione nel 2020 in rapporto al 2019. Sono aumentate del 60% rispetto al 2019 le domande di concessione dei contributi e si è avuto lo stesso aumento percentuale sempre rispetto al 2019 in relazione ai contributi concessi, tant'è che un risultato molto importante e numerico ma già dice molto, è che nel 2020 sono stati erogati 406 milioni di euro di contributi per la ricostruzione, che è una somma più alta rispetto alla somma totale dei 3 anni precedenti. Fondamentale è ricostruire con un progetto preciso che tiene conto non solo dell'aspetto edilizio, ma anche della rifioritura di tutto un tessuto economico fondamentale per rendere quei territori vitali. Il rischio è che si ricostruirà ma non ci saranno economie e non ci saranno, ci sarà un presepe, ci saranno dei villaggi che saranno utilizzati una volta all'anno per qualche settimana. Noi pensiamo a degli interventi mirati sul turismo, agli interventi mirati per la riqualificazione dei borghi, quindi sostanzialmente con le risorse che già ci sono. Per esempio, c'è stata una proposta che dovremmo rimettere in piedi, che è quella di utilizzare il 5% delle risorse destinate alla ricostruzione delle opere pubbliche, cioè oggi pari a 3 miliardi, cioè 150 milioni di euro l'anno, destinati proprio a questi tipi di attività economiche. Qui manca una regia. Il passato governo aveva votato e pensato ad una cabina di regia gestita direttamente dal Presidente del Consiglio, dalla Presidenza del Consiglio. Oggi di questo non c'è più traccia, però noi vogliamo che il MISE, che il Ministero dello Sviluppo Economico, riprenda in mano questa questione. E poi pensiamo anche che per esempio il rifinanziamento che è proprio avvenuto l'altro giorno col decreto del MISE della zona franca urbana è troppo poco stabilire 2 anni per 2 anni, occorre pensare a 5 anni. Ora il 20 di maggio ci sarà un bando per 90 milioni per rifinanziare le imprese che ne hanno diritto per quindi abbattere i contributi, abbattere l'IRPEF, l'IRPEF e tutte le tasse, però occorre una programmazione un po' più ampia, almeno 5 anni. Ci è molto dispiaciuto e noi ci impegniamo
impegneremo ancora a sostenere lo sgravio contributivo, lo sgravio delle spese di investimento in quelle aree. Le nostre aziende puntavano ad avere il 45% dello sgravio per nuovi investimenti in quelle aree, invece per il 21 non è previsto nulla. Quindi sostanzialmente noi abbiamo bisogno, e ha fatto bene la Regione Marche con il Presidente Acquaroli a fare un incontro nei mesi scorsi con la Presidente della Regione Umbria T6, a pensare ad un programma di sviluppo di quell'area che ha un asset importantissimo che è la Quadrilatero, che si sta completando, e quindi sopra quell'asset che mette in congiunzione due territori che sono limitrofi, che hanno una storia comune, Umbria e Marche, l'Appennino centrale. Sopra questo quadrilatero noi dobbiamo pensare allo sviluppo di quelle aree, quindi pensare ad un'area che non sarà una delle solite aree dell'Appennino d'Italia abbandonate, perché qui noi abbiamo degli insediamenti importanti, le università vicine, Perugia, Macerata, Camerino, abbiamo un valore inestimabile come quello del Parco Nazionale Sibillini. Lì dobbiamo ricostruire, ma velocemente, con una cabina di regia che assegni anche delle risorse aggiuntive per le aree più interne, perché altrimenti lì non ci sarà più economia.